Buongiorno, ben ritrovati alla rassegna stampa di Radio Piave condotta da noi giornalisti dell'Amico del Popolo. Sono Luigi Guglielmi, oggi è mercoledì 2 gennaio. Allora vediamo i principali titoli delle notizie di oggi. Cominciamo dal Gazzettino che sulla pagina nazionale, mostriamo anche a chi ci segue su Facebook, porta il titolo "Pensioni, la fuga degli statali con quota 100 maxi esodo, in 200.000 potrebbero lasciare a rischio il ricambio, i paletti del reddito di cittadinanza, niente assegni a chi si licenzia e ai finti divorziati". Lasciamo stare la prima pagina perché questo nostro appuntamento si concentra sulle notizie di carattere locale, quindi andiamo a cercare il fascicolo di Belluno che ora vi mostro e in prima pagina la fotografia portante riguarda l'incidente di Auronzo di Cadore successo nelle prime ore del primo dell'anno. Chi ci segue sull'Amico del Popolo su Facebook e sul sito nostro www.amicodelpopolo.it ha trovato questa notizia subito diffusa non appena i carabinieri ci hanno riferito i primi dati. Si è trattato di uno schianto grave, uno schianto importante nella notte. Una persona, una 25enne, è autonomamente uscita di strada, ha centrato un albero, poi si è capottata. Per fortuna pare non sia in pericolo di vita, quindi diamo anche la notizia buona insieme a quella cattiva dell'evento in sé, insomma di questo grave incidente riguardo al quale le foto parlano da sole, veramente. Capodanno è il titolone, feste blindate, siamo in prima del Gazzettino, vi ripeto. Nelle piazze il tutto esaurito, sia a Belluno che a Cortina, grazie a controlli e ordinanze, nessun incidente. Leggiamo il lancio: feste senza eccessi e incidenti, grazie ai controlli delle forze dell'ordine e alle ordinanze emesse dai sindaci che vietavano, come ad esempio a Belluno, scoppio di petardi e fuochi d'artificio e il divieto di portare in piazza bottiglie e lattine. Così la notte di San Silvestro è filata via senza problemi. In piazza dei Martiri a Belluno la festa organizzata ha richiamato sul listone più di 5.000 persone. Ad attendere il nuovo anno c'erano tanti giovani ma anche molte famiglie con al seguito i figli piccoli. Notte tranquilla anche a Cortina, malgrado nella Conca ci fosse davvero tanta gente, conferma il vicequestore Luigi Petrillo che regge il commissariato di polizia della Conca. Era considerevole anche la nostra presenza con uomini dei carabinieri, della finanza e della polizia. Abbiamo controllato i luoghi più sensibili grazie ai servizi potenziati nel centro del paese come sulle piste. E a Belluno in effetti si sono visti anche mezzi speciali della polizia proprio mobilitati nelle aree di accesso alla Piazza dei Martiri, quindi al centro di Belluno, per permettere una garanzia di sicurezza, insomma, a chi ha frequentato quei luoghi così affollati e potenzialmente così pericolosi come ci siamo purtroppo abituati a sapere, insomma. Gli articoli sono a pagina 5 e a pagina 13 per chi volesse approfondire. Allora, a pagina 5, Capodanno in piazza, l'invasione dei 5.000, ci sono tante foto che danno l'evidenza a questo numero. Che cosa vuol dire 5.000 persone in piazza? C'è la Piazza dei Martiri, per chi non ci segue su Facebook lo racconto alla radio. Piazza dei Martiri brulicante di gente, piena, il pienone. La foto è presa, se non sbaglio, dal palco che è stato allestito di fronte all'Easton e si vede di infilata tutta la piazza, la linea proprio dei palazzi fino al comunale, strapieni di gente. Grazie alle ordinanze del sindaco, dice il sommario, pochi botti, nessun ubriaco in centro. Su questo nessun ubriaco in centro avrei qualche dubbio, perché si sono visti anche interventi dei sanitari e non credo fosse per freddo o per altri motivi. Comunque, insomma, vabbè. La foto in cima alla pagina e il titolo che l'accompagna si riferiscono alla visita annunciata per domani del vice premier Di Maio. Di Maio domani torna in provincia, il vice premier fino a venerdì nei luoghi colpiti dal maltempo. L'aveva promesso, in realtà nei giorni scorsi lo abbiamo visto in Trentino, ma adesso sembra che
arrivi il momento della tappa bellunese. Vi dicevo che i lanci sono a pagina 5 e pagina 13, sempre sul Gazzettino, anche qui appunto Capodanno tra brindisi, feste in villa e nei rifugi, e si dà la cronaca a firma di Marco Di Bona di questa festa che ha caratterizzato le principali località della nostra provincia. Vi volevo segnalare ancora dalla prima pagina: Vittoria batte tutti a Feltre, il primo vagito 2019, sono sempre in prima sul Gazzettino. La bimba è nata a Santa Maria del Prato alle 2:01 di ieri, è Vittoria Colmellere, la prima nata di questo 2018. Facciamo gli auguri, il benvenuto anche noi da qui a questa bambina e alla sua famiglia. La piccola di Valdobbiadene ne pesa 2 kg e 260 grammi ed è venuta alla luce all'ospedale di Feltre ieri alle 2:01. Poche ore dopo, a mezzogiorno, sono nate sempre a Santa Maria del Prato le 2 gemelle di Feltre, Greta e Camilla, per la gioia di mamma Ilaria Luciani e Luca Zallot. E se il primo vagito si è avuto a sud della provincia, anche l'ultimo non è stato da meno. All'ospedale di Feltre, infatti, nato domenica 31 dicembre alle 18 Lorenzo Zambelli Gatt, figlio di Cinzia De Paoli e Loris di Pederobba. A conti fatti anche il 2018, dice il Gazzettino, è trascorso quindi con un calo delle nascite che preoccupa sempre di più, un trend che non si arresta ormai da ben 10 anni, quando i parti superavano le 2000 unità. Purtroppo questo problema non riguarda soltanto l'ospedale di Feltre, ma anche quello di Belluno, e sappiamo a Pieve di Cadore poi com'è andata a finire. Il fatto è questo, insomma, nascono sempre meno bambini e questo tra l'altro mette anche in pericolo la sussistenza dei reparti ospedalieri che sono legati proprio alla nascita dei bambini, perché quando non ci sono numeri sufficienti cala anche la sicurezza, ma comunque dal punto di vista economico non si giustifica il mantenimento delle strutture. Se togli gli ospedali dai un motivo in di più alla gente per andarsene, favorendo il calo demografico. Insomma, è un circolo vizioso da cui si fa fatica a uscire e bisognerà che ci si faccia un ragionamento più che urgente, perché ormai siamo arrivati al punto critico e lo sappiamo bene. Finisco il lancio di prima. Nel 2018 sono stati registrati nei 2 reparti di ostetricia dell'ULSS Dolomiti, quello del San Martino a Belluno e del Santa Maria del Prato a Feltre, 1150 vagiti, 1150 nati in un anno, mentre l'anno prima i piccoli registrati erano ben 1400, cioè siamo scesi, l'aveva detto l'altro giorno l'ULSS in una conferenza stampa, siamo scesi da un anno all'altro da 1400 nati a 1150 nati. Abbiamo perso centinaia, possiamo dire, di numeri per quanto riguarda la natalità dei bambini. Vabbè, taglio basso del Gazzettino, poi diamo un'occhiata anche al Corriere delle Alpi, se no nemmeno vediamo cosa mette in prima. Scompare da casa per 24 ore, ragazzino ritrovato. Ieri sono stati momenti anche di tensione, di paura, no? 24 ore di fuga, una notte fuori casa, più di 500 chilometri percorsi in treno, poi il lieto fine ieri pomeriggio poco prima delle 15, la telefonata tanto attesa. Il 14enne della Valbelluna, scomparso la sera di Capodanno, ha chiamato la mamma ed è stato ritrovato sano e salvo a Belluno. Ieri mattina erano state attivate le ricerche con vigili del fuoco e soccorso alpino ed era stato diffuso l'appello con la foto del giovane. L'allontanamento del ragazzino, avvenuto alle 14 del 31 dicembre, ha tenuto con il fiato sospeso l'intera provincia. Sul caso ci sono ancora accertamenti della Polizia di Stato, che ieri sera ha ascoltato il minorenne. Pagina 11, siamo ancora sul Gazzettino per chi vuol saperne di più. La foto in basso, il nostro vescovo, intervistato dal Gazzettino, da Giovanni Santin. Il titolo è questo: basta divisioni in provincia, lavoriamo tutti insieme come dopo il tornado. E questo è il lancio: lavorare insieme per abbattere i campanilismi e fare squadra. È questa la parola d'ordine del vescovo Renato Marangoni, che invita l'intera provincia ad evitare divisioni che indeboliscono l'intero tessuto sociale. L'esempio da seguire è quello del dopo maltempo, quando insieme la provincia è uscita dall'emergenza. Su questi temi trovate l'intervista al vescovo che abbiamo fatto anche noi all'Amico del Popolo, qui registrata qui in questi studi, un'intervista anche video, la trovate su www.amicodelpopolo.it, sul nostro canale Facebook, sul canale YouTube. Il vescovo ci spiegava che appunto questa unità non deve essere mai però al prezzo dell'uniformità, perché dobbiamo portarci dietro
e riuscire anche a trasmettere le nostre specificità, le nostre varie identità di cui siamo tutti composti. Pagina 3 vi mostro il titolone, l'impaginato. L'intervista in realtà è abbastanza corta, la foto molto grande valorizza l'immagine del vescovo con un presepe vicino, e il titolo è questo: un anno visto dal vescovo, basta campanilismi, lavoriamo tutti insieme. L'impegno corale in occasione del tornado ha dimostrato la forza collettiva del territorio. Per Monsignor Renato Marangoni la provincia ha bisogno di scrollarsi di dosso le tante divisioni. Vi leggo anche i titoletti che spezzano l'articolo, e con questo basti come approfondimento. Come diocesi siamo scesi in campo coinvolgendo i nostri parlamentari e ottenendo risultati che fanno sperare. Per cercare di far diventare il bellunese un'area omogenea ho anche avviato alcuni trasferimenti di sacerdoti. Poi c'è l'approfondimento, credo curato sempre da Giovanni Santin, dal titolo Il clero, sono pochi i preti giovani, la metà ha più di 70 anni. Con pochi secondi ormai a disposizione passiamo, salterò oggi l'inserto del Corriere della Sera dedicato al Veneto e con la pagina della provincia di Belluno. Vi mostro la prima pagina, i nuovi richiami di Mattarella è il titolo portante. Andiamo al Corriere delle Alpi per vedere almeno cosa c'è in prima pagina. Di Maio 2 giorni in Agordino, incontro con i sindaci, domani ad Alleghe, prima la visita a Rocca Pietro e Sottoguda, mantenuta la promessa di 2 mesi fa, è il virgolettato. Il vice premier Luigi Di Maio, leader dei 5 Stelle, arriva domani a Caprile per 2 giorni di vacanza. In realtà passerà parecchio tempo a visitare le località colpite dall'alluvione, sarà infatti a Rocca Pietro e Sottoguda, poi incontrerà i sindaci, gli amministratori, le forze politiche locali. La sera di domani si concederà un'escursione ai piani di Pezzè, venerdì nuovo sopralluogo ad Alleghe. Promessa mantenuta, ricorda D'Incà, gli parleremo dei soldi, dice De Bernardin, perché in effetti promessa mantenuta quella di tornare da queste parti. Per quanto riguarda i soldi, diciamo che noi bellunesi abbiamo ben poche certezze su chi pagherà il costo degli interventi per risanare la provincia così duramente colpita dopo l'uragano del 29 ottobre. La foto di prima pagina, Marcia della Pace, il vescovo cita anche Mattarella. Marcia della Pace in centro Belluno, il vescovo cita le parole del capo dello Stato sulla convivenza, ma parla anche del clochard morto a Levego sulle rive del Piave. Riprendiamo fiducia gli uni negli altri per costruire un mondo di pace, ha detto il vescovo Marangoni. Del ruolo dei comuni ha parlato l'assessore Marco Perale, parola anche ai giovani preoccupati per la corsa al riarmo. Con questo mi fermo qui, vi auguro una buona giornata anche con l'ascolto dei programmi di Radio Piave. Seguiteci anche sui social, sul nostro sito. Ciao a tutti.